ragazzi, ben ritrovati in questo nuovo video. Chi conosce il mio canale sa che qui può trovare tanti diari dei nostri viaggi in camper che io pubblico appunto per condividere, per dare degli spunti e così via. E però c'è anche una rubrica che ho chiamato Cose da camper, nella quale vado a pubblicare le recensioni dei prodotti o dei servizi che siano adatti al camper, all'utilizzo in camper, e che ho trovato interessanti da condividere con voi. E quindi ci sono tantissime informazioni di vari prodotti. In questo caso le cose sono andate un po' diversamente. Infatti mi è arrivata la proposta di testare e recensire un prodotto che non avevo, anche se era da un pezzetto che ci facevamo un pensierino, e così ho accettato. Ed ecco che mi hanno inviato lui. È arrivato questo scatolone che adesso andremo ad aprire assieme per il mio primo unboxing. Sì, perché in effetti è proprio il primo prodotto che vado ad aprire assieme a voi, ma speriamo che magari ne arriveranno altri. Intanto, come avrete notato, come il pacco è arrivato l'ho subito portato a bordo del mio camper, perché poi è qui che lo useremo principalmente. Il pacco è arrivato senza problemi, quindi la scatola è perfettamente integra, non ha subito nessun danno durante il trasporto. E una cosa che notiamo subito è che non è anonimo, anzi tutt'altro, ci sono tantissime informazioni già sullo scatolone. Nel lato più largo c'è il marchio Croac, l'immagine del prodotto e la scritta Car Refrigerator. Sì, avete capito bene, si tratta proprio di un frigorifero da viaggio, un frigorifero a compressore che ci aspettiamo ci darà tante soddisfazioni nella conservazione e nel raffrescamento dei nostri alimenti. Sui lati più corti invece ci sono tantissime altre informazioni, quindi massima trasparenza, e il prodotto si presenta da sé fin da subito. Unica avvertenza è: se doveste fare un regalo a una persona, volete fare una sorpresa, allora in quel caso è meglio far sì che non sia la persona interessata a ricevere il pacco, e quando lo ricevete dovete incartarlo per bene, altrimenti la sorpresa svanisce subito perché è tutto scritto fuori. Ma a questo punto, ragazzi, la voglia di vedere come è fatto è tanta, e quindi procediamo subito con l'apertura. Facciamo l'unboxing, prendiamo la taglierina, eccola qua. Ta-da-da! E partiamo, Attenzione che questo è il mio primo unboxing e quindi sono emozionato. Si vede che è il primo, sì. Eccoci qua. Eccoci qua. Questo bel involucro di polistirolo. Mettiamo di qua. Adesso c'è poi il nylon, protezione, lo mettiamo qui. Prendiamo il frigorifero, c'ha le maniglie qui, sì, perfetto. Lo prendiamo e lo appoggiamo qui. Prendiamo il tutto e il pacco lo parcheggiamo qui dietro. Intanto, e ci prendiamo il nostro bel frigorifero. Eccolo qua, eccolo qua. Allora, facciamo subito un giro attorno al prodotto. Vediamo dalla parte qui, marchio Croac. Questo è il fronte, qui c'è il manico per aprirlo. Adesso vediamo. Presa d'aria, ce n'è una qui, una di qua, con anche la presa per l'alimentazione elettrica. Ancora una presa d'aria da questa parte, perché lato di qua c'è il compressore, quindi questo è un frigo a compressore. Poi sarà importante capire quant'è la rumorosità. Ma a proposito di questo marchio Croac, cosa sappiamo? Beh, Croac è un riferimento nella produzione di accessori nell'automotive, quindi riscaldatori a gasolio, frigoriferi appunto da viaggio e anche strumenti di diagnosi per appunto per i motori. È stato comunque interessante leggere che Croac è sensibile ai temi della responsabilità sociale e del rispetto dell'ambiente, quindi direi molto bene Croac. Adesso andiamo a vedere l'interno con me. Andiamo di qua, togliamo anche il cellophane che copre il display. Qui c'è un ampio display che andremo poi a vedere quando lo accendiamo. E direi che comunque nell'insieme si presenta davvero bene, con questo colore nero e grigio, piano molto robusto, zigrinato. Penso che possa essere usato anche come piano d'appoggio per cose leggere, ovviamente. E pozzetto
da 21 litri. Qui sotto c'è anche il tappo per poter far defluire i liquidi che dovessero cadere, o penso anche quando facciamo lo sbrinamento che si crei del liquido e dell'acqua e quindi può uscire da qui. Vediamo cosa c'è nella scatola di servizio. Allora, manuale di istruzioni, e qui c'è scritto, vediamo un po' le lingue: inglese, tedesco, ceco, francese, spagnolo e italiano. Da pagina 36 a pagina 42 c'è l'italiano, e infatti eccolo qua, che da quello che sto vedendo risulta essere scritto in maniera corretta, quindi non è la semplice traduzione automatica dal cinese. Insomma, c'è anche la tabella riepilogativa che ti indica quale temperatura impostare per i diversi tipi di alimenti. Bene, ottimo direi, ragazzi. Poi abbiamo il cavo con la presa per acidi sigari, quindi per l'alimentazione a 12 volt, che termina dall'altra parte con lo spinotto che si inserisce nella presa che abbiamo visto prima, quindi sul fianco del frigorifero. Vedo che ha anche un ottimo grip, per cui non c'è la possibilità che a causa degli scossoni, delle vibrazioni, possa staccarsi. Poi abbiamo il trasformatore da rete 220 volt con la sua spina normale, va bene per le spine italiane, che termina dall'altra parte sempre con lo stesso spinotto adatto alla presa del frigorifero. Ragazzi, adesso facciamo così: spostiamo il frigorifero nel posto dove penso di tenerlo durante il viaggio, cioè nel gavone posteriore. Lì ho sia una presa a 220 volt sia una a 12 volt, così possiamo accenderlo e provare entrambe le alimentazioni. Andiamo! Eccoci qua. Nel frattempo ci siamo spostati in campeggio e il frigorifero l'abbiamo anche già acceso. L'abbiamo messo qui nel garage. Il frigorifero l'abbiamo messo nel nostro gavone, nel garage del camper. Eccoli, guardate che bello che è, guardate che bello. Mi siedo qui di fianco. Intanto osserviamo che all'interno del pozzetto è presente anche una comoda luce LED che consente di trovare agevolmente quello che ci serve anche al buio. Come vediamo dal bellissimo display di facile lettura, sta segnando più 5 gradi, che è la temperatura interna in questo momento. Prima cosa da dire è che questo frigorifero ha la sicurezza per i bambini, nel senso che se un bambino viene e incomincia a toccare potrebbe fare anche dei guai, perché chiaramente lui può portarlo a temperature molto basse, fino a -20, e quindi congelare delle cose che non devono essere congelate, oppure potrebbe, se lo stiamo usando come congelatore, potrebbe portarlo a temperature troppo alte e rovina tutto. Quindi c'è la sicurezza bambini, e questa sicurezza si vede da questo lucchetto qui che è chiuso. Per aprire il lucchetto bisogna premere qui per 3 secondi. Ecco, si è aperto il lucchetto, adesso noi possiamo agire sui vari pulsanti. Prima cosa, lui ha delle temperature già preimpostate, l'effetto memoria. -18 e ti fa vedere il simbolo dei crostacei, quindi il pesce e così via, no? A -10 ci sono i gelati, a +5 la frutta, il simbolo della ciliegia, a 10 gradi è associata l'immagine del calice, ma direi che dipende da che tipo di vino si parla. Uno comunque se la può regolare manualmente. Premendo sui pulsanti più e meno, infatti, si può impostare la temperatura come si preferisce con step di 1 grado, quindi se noi 4, 3, 2, 1, 0, -1 e arriviamo a -20, la riportiamo su e arriviamo addirittura a +20. Non è che riscalda, però se la temperatura, ecco, come vedete adesso lui sta lavorando con la modalità Eco e quindi consuma poca corrente e mantiene la temperatura che abbiamo impostato. Oppure se cambiamo la temperatura, lo facciamo lavorare con una più fredda, ad esempio, lui si porta molto lentamente alla nuova temperatura. Se vogliamo far lavorare più velocemente, dobbiamo per prima cosa togliere il lucchetto, quindi la protezione bambini, teniamo premuto per 3 secondi e poi basta cliccare su questo pulsante qui, ecco qui, Max. A questo punto lui incomincia a lavorare con la potenza massima e molto rapidamente si porta alla nuova temperatura che abbiamo impostato. Per spegnerlo, questo pulsante qui, teniamo premuto
lo riaccendiamo e lui si riporta nella stessa condizione in cui l'abbiamo lasciato prima, quindi ha la memoria per cui si ricorda qual era l'impostazione precedente. Apriamo e voilà, abbiamo già caricato della roba. Abbiamo messo la piccola anguria, abbiamo messo il succo d'arancia, la pappa di Davide, il nostro nipotino che adesso andiamo a scongelare, la bottiglia di prosecco, quella ci vuole sempre, una birretta, la bottiglia d'acqua sotto e i ginger e le mozzarelle. Quindi ce ne sta di roba, ce ne sarebbe ancora, uno può mettere ancora della frutta, quindi veramente come capienza ce n'è. Lui è 21 litri, chiudiamolo che sta bene così, la temperatura è rimasta a 4 gradi, il compressore è ancora spento. Se noi volessimo abbassare la temperatura in maniera che sentiamo il compressore che parte, lo abbassiamo a 1 grado, vediamo se parte il compressore. È partito. Questo è il rumore che fa. Diciamo che questa notte abbiamo dormito praticamente il nostro letto è qui sopra. Qui c'è il nostro letto e quindi abbiamo dormito tranquillamente senza problemi, non abbiamo neanche sentito. Adesso una cosa ancora che ci resta da capire è il consumo di corrente di questo frigorifero. Le tabelle dicono 0,17 kWh per 24 ore, ma sai, noi vogliamo anche riprovarlo. Per questo ci siamo dotati di una presa che ha all'interno, una presa intelligente che ha all'interno il misuratore di watt, e poi trasmette il tutto via Bluetooth a un'app sul cellulare e da lì ci fa il conto della potenza consumata. Andiamo a vedere. Quindi togliamo l'alimentazione, spegniamo il frigo, togliamo l'alimentazione a 12 volt, mettiamo l'alimentazione a 320, eccolo, adesso lui sta funzionando a 220 volt, ma questa presa andrà a misurare il consumo. Vedremo fra 24 ore come sarà. Ragazzi, eccoci qua, è arrivato il risultato dell'app che gestisce la presa elettrica intelligente e abbiamo il dato dei consumi. Praticamente abbiamo registrato per 24 ore, dalle 00 del 4 giugno alle 24 sempre del 4 giugno. Il frigorifero è sempre stato all'interno del garage del camper, dove c'è una temperatura media di 25 gradi. Il frigorifero era impostato sulla potenza massima e alla temperatura di più 5 gradi. In queste condizioni ha consumato 174,3 wattore, con picchi di consumo massimo di 9,49 wattore. Questo è davvero un consumo molto basso. In pratica, se si ha nel camper una batteria da 100 Ah, l'energia nominale disponibile è di 100 A per 12 volt uguale 1200 Wh. Le batterie GM come le mie hanno il rendimento di circa il 50% e perciò l'energia effettivamente utilizzabile senza scaricarle troppo è di circa 600 Wh, che diviso per i 174 Wh consumati in un giorno del frigorifero Croac consentono di utilizzarlo per circa 3 giorni e mezzo. Ancora un molto bene Croac! Insomma, abbiamo visto che questo frigorifero Croac, oltre ad essere facile e intuitivo da usare, ha molte funzionalità ed offre tantissimi vantaggi. Il suo punto di forza, secondo me, è proprio la sua versatilità. È veloce, assorbe pochissima corrente e consente la regolazione continua della temperatura a step di 1 grado. Così si trasforma in cantinetta per i nostri vini, in un comodo frigorifero per frutta, formaggi, bevande e molto altro, ma diventa anche un potente congelatore fino a meno 20 gradi. Si capisce così per quale motivo vogliamo portare con noi un frigo da viaggio quando in camper abbiamo già un grande frigorifero trivalente. Il nostro, tra l'altro, è di ben 175 litri di capacità, perché d'estate, quando siamo in 5 persone a bordo, le scorte di acqua e altre bevande fresche non sono mai abbastanza. Quindi il Croac è prima di tutto un'estensione del frigo del camper. Però è eccezionale anche quando ci serve una grande velocità e una temperatura davvero bassa di raffreddamento e congelamento. Di certo un frigorifero a compressore come questo Croac è molto più prestante ed efficace su entrambi questi aspetti rispetto ad un frigorifero trivalente come quelli del camper che abbiamo noi. Ecco, ho inserito una sonda termometrica collegata al mio tester all'interno del frigorifero Croac e vediamo che questa segna la stessa temperatura indicata dal display del frigorifero.
Abbiamo così un'altra evidenza della precisione e affidabilità di Croac. Complimenti! Ancora, lo usiamo quando siamo in campeggio e vogliamo avere le nostre cose buone e fresche a portata di mano sotto il tendalino. Croac! Ma anche quando ci accingiamo a partire per le vacanze e vogliamo portare con noi le cose congelate che abbiamo nel frigo di casa. Finalmente si va in vacanza, andiamo al mare in campeggio e il camper era in rimessaggio, sono andato a prenderlo poco fa e fra 2 ore si parte, è tutto pronto. L'unica cosa, non avevo fatto in tempo ad accendere il frigorifero e adesso ci metterà diverse ore prima che faccia veramente freddo il congelatore, e noi invece vogliamo portarci via i nostri surgelati. Ecco il freezer di casa nostra con tutti i magneti dei vari posti dove siamo stati. Allora abbiamo le pappe del nostro nipotino che abbiamo fatto noi in casa, quindi verdure buone, genuine. Poi abbiamo i ghiaccioli di frutta che abbiamo fatto sempre noi in casa, melone e fragola. Il nostro nipotino l'ha amato, quindi praticamente si mette il melone, si mette un po' di miele e si fa frullare tutto, lo versi nello stampino che abbiamo preso su Amazon e sei a posto. Abbiamo dei pezzi di pollo, queste sono delle bistecche e passiamo alle verdure. Minestrone, buonissimo. Certo, se farà caldo magari il minestrone non fa voglia, ma col tempo che va via in questo periodo sta anche quello. La natura in padella, bene, e i piselli surgelati. Ragazzi, mi sembra che abbiamo preso tutto quello che mi serve. Ho impostato la temperatura del Croac a -19, che è la stessa temperatura all'interno del congelatore di casa. Adesso portiamo il Croac in camper e lo alimentiamo a 12 volt, così possiamo partire subito per la nostra vacanza senza interrompere la catena del freddo. E chissà quanti altri buoni motivi per volerlo potrete trovare voi. Probabilmente ci starete facendo un pensierino, e allora questa è l'occasione giusta, perché nella descrizione di questo video vi lascio il link dove trovare ulteriori informazioni e dove acquistarlo a condizioni molto vantaggiose. Infatti Croac mi ha dato un link di Amazon dove potete acquistare questo ottimo frigorifero da viaggio o i suoi fratelli maggiori, sempre di Croac. Ma non finisce qui, perché Croac ha voluto fare un regalo a tutti gli amici del mio canale. Infatti ci hanno assegnato il codice sconto Giorgio20 che consente di acquistarlo con la riduzione di ben il 20% rispetto al prezzo presente su Amazon. Basta inserire Giorgio20 nel campo codice sconto al momento di confermare l'acquisto sul carrello di Amazon. Insomma, è un'occasione imperdibile che vale la pena prendere al volo, perché non lo so mica fino a quando resterà valida. Ma ragazzi, ho parlato fin troppo e mi è venuta sete, anche perché oggi fa davvero caldo. Che bella fresca! Ovviamente questa l'avevo messa mezz'ora fa. Ragazzi, ciao a tutti, grazie e buon Croac a tutti, ciao!